La lotta per il comando con il numero 3 di Nelson Demer che scivola al comando all'esterno Memio Ferm Nugola Lung che sembra avere strada libera con Marcello Di Nicola che sta andando al comando Secondo in corda è Davide Cangiano all'esterno adesso prova a spingere subito Romeo Gallucci con Montreal B Non c'è spazio per mettersi sotto Gallucci va ad accompagnare Di Nicola Memio Ferm con Cangiano bene lì sotto davanti a Lorenzo Baldi con Nelson Demer Viaggio a largo Gaetano Di Nardo con Lobby ok i 600 metri 42 e 6 Corsa movimentata mentre ha sbagliato Nilsa in bypass Al comando Nugola Lung che adesso deve rifiattare un po' Operazione che vediamo se riesce 58 e 8 un po' sì e un po' no perché lo strappo c'è stato ed è stato anche violento Comunque guida sempre Marcello Di Nicola che si porta a spasso la compagnia Nugola Lung che è Davide Cangiano in posizione di sparo Lobby ok Gaetano Di Nardo in schiena che si trascina all'otto meraviglia con Andrea Buzitta 15 e mezzo adesso c'è stato il vero rallentamento della corsa Nugola Lung adesso deve un po' accelerare perché Gallucci capisce che un po' si è addormentata Nugola Allora mette la testa davanti i cavalli lo sentono e quindi Montreal B prova a scendere su Nugola Lung che deve reagire Montreal B ha un vantaggio Nugola Lung adesso è un po' rientrata Lungo la corda è sempre Davide Cangiano con Memio Ferm La sorpresa non è riuscita ma Nugola Lung è comunque un po' in difficoltà Anche stappata da Marcello Di Nicola sta passando Romeo Gallucci con Montreal B Romeo Gallucci che scuffia la sua dà anche un pugno sul posteriore Un altro non vuole la frusta ma adesso la prende Montreal B Arriva a largo meraviglia Montreal B Romeo Gallucci a largo Andrea Buzitta Montreal B con Romeo Gallucci che veramente pennella Raffinatissimo il suo contropiede sulla retta opposta con Montreal B Che ha permesso a Gallucci di prendere il tempo a tutti Va a vincere una quota di 7,51 seconda in meraviglia Con Andrea Buzitta che mette altri punti Terzo il 5 di Robby Ok Gaetano Di Nardo Quattro il 9 di Chiara Nardo con No Limit Texas Quattro il 9 di Chiara Nardo con No Limit Texas